Domenica 8 giugno dalle 7 alle 23 e lunedì 9 dalle 7 alle 15 si vota per i 5 referendum abrogativi promossi da CGIL e più Europa su lavoro e cittadinanza. Possono votare tutti i cittadini che hanno compiuto 18 anni muniti di carta d'identità e tessera elettorale. Ai seggi saranno consegnate 5 schede di colore diverso. In quella verde si chiede l'abrogazione di uno dei decreti attuativi del Job Act che norma le tutele in caso di licenziamento illegittimo per i lavoratori assunti dopo il 7 marzo 2015 nelle aziende con più di 15 addetti. Il quesito contenuto nella scheda arancione propone l'abolizione delle norme che fissano un tetto di 6 mensilità per l'indennizzo in caso di licenziamento illegittimo dei lavoratori delle piccole imprese e di 14 mensilità per chi lavora nelle aziende con non più di 60 addetti. Il terzo quesito, scheda grigia, propone l'abrogazione dell'articolo 19 del decreto legislativo 15 giugno 2015 numero 81 che disciplina la durata dei contratti a termine senza causali fino a 12 mesi. Esclusione della responsabilità solidale del committente, dell'appaltatore e del subappaltatore per infortuni subiti dal lavoratore dipendente di impresa appaltatrice e subappaltatrice come conseguenza dei rischi specifici propri dell'attività delle imprese appaltatrici e subappaltatrici è il quarto quesito contenuto nella scheda rossa. Infine scheda gialla con la richiesta di dimezzamento da 10 a 5 anni dei tempi di residenza legale in Italia dello straniero maggiorenne extracomunitario per la richiesta di concessione della cittadinanza italiana. Perché i quesiti referendari siano validi è necessario superare il quorum dei votanti del 50% più 1 del corpo elettorale.